Maria Rita Massetti Oltre l'amore Oltre l'amore si trascina la mia esistenza ad un declinare lieve di languida noia mascherata da assaggi di giorni allineati in balia di finti sacci. Oltre ogni pregiudizio il mio vivere passato è stato gioco e delirio di anima irrequieta che il vivere allietava danzando sui carboni ardenti di passione ed eccesso. Già mai a ritroso nel tempo mendicherò perdono non ho rubato né deriso ho amato un uomo, due chissà forse tre mia figlia, il cane e due conigli e il mare ho guardato con le sue onde trascinate dal vento il cielo ho assaporato con i suoi graffi ed inganni senza un lamento ho abbracciato il dolore che mi stringeva dentro ma assorbiva il giorno dimenticanza lieve lieve senza vacilli ho amato il mio lungomare come sasso consumato abbandonato sul selciato tra una canzone cantata a perdifiato e il mio cuore ribelle senza macchia e inganno ma il tempo il tempo non dura che un istante e tutto sovverte tutto cambia ora che nuovi giorni mi destano oltre l'amore che resta solo pianti o nuovi canti se la mia ricerca non è stata vana finché sparuta notte mi reclama io sarò oltre le apparenze innamorata persa di un mare in burrasca di un sorriso rubato di un fiore su un prato del cane che scodinzola contento della mia poesia che confine tra cielo e mare racconta i miei silenzi e degli occhi buoni della mia amica e di mia figlia sorride il mio papero preferito povero Paolino Paperino sfortunato tra le pagine ingiallite dei miei fumetti mai dimenticati e ancora vivo ed io son contenta contagiata dal mio riso che cheggia beffardo son convinta che il mare inganna e oltre l'amore c'è la speranza grande infinita come il cielo che sovrasta il respiro che cresce nella notte appena iniziata grazie a tutti